Gatto e topo in società è una fiaba dei fratelli Grimm. Un gatto aveva fatto conoscenza con un topo e gli aveva tanto vantato il grande amore e l'amicizia che gli portava che alla fine il topo acconsentì ad abitare con lui avrebbero governato insieme la casa ma per l'inverno dobbiamo provvedere altrimenti patiremo la fame disse il gatto e tu topolino non puoi arrischiarti dappertutto se no finirai col cadermi in trappola il buon consiglio fosse seguito e comprarono un pentolino distrutto ma non sapevano dove metterlo finalmente pensa e ripensa il gatto disse non so dove potrebbe essere più al sicuro che in chiesa la nessuno osa commettere un furto lo mettiamo sotto l'altare e non lo tocchiamo prima di avere bisogno il pentolino fu messo al sicuro ma il gatto non tardò ad avere voglia distrutto e disse al topolino volevo dirti topolino che mia cugina mi ha pregato di farle da compare ha partorito un piccolo bianco con macchie brune e devo tenerlo a battesimo lasciami uscire oggi e sbriga da solo le faccende di casa va bene rispose il topo va pure e se mangi qualcosa di buono pensa a me ma non c'era nulla di vero il gatto non aveva cugine ne l'avevano richiesto come padrino andò dritto dritto in chiesa si avvicinò a quattro quattro al pentolino distrutto si mise a leccare lecco via la pellicola di grasso poi se ne andò a zonzo per i tetti della città per tutto il resto della giornata si guardò intorno si mise steso al sole e continuava a leccarsi i baffi ogni qual volta pensava al pentolino non ritorna a casa che alla sera eccoti qua disse il topo hai di certo passato una giornata allegra che nome hanno messo al piccolo pelle pelle poppata rispose il gatto tutto d'un fiato che strano nome disse il topo è frequente nella vostra famiglia che c'è di strano disse il gatto non è certo peggio di rubabriciole il nome dei tuoi figliocci poco tempo dopo al gatto tornò la voglia distrutto disse al topo devi farmi un'altra volta il piacere di badare alla casa da solo mi vogliono di nuovo come padrino e siccome il piccolo stavolta ha un cerchio bianco intorno al collo non posso assolutamente rifiutare ancora una volta il topo ha consentì e di nuovo il gatto corse di soppiatto fino alla chiesa e finì col divorare metà del contenuto del pentolino è proprio vero nulla è più gustoso di quello che si mangia da soli ed era tutto contento della sua giornata quando al tramonto rientrò a casa il topo gli chiese della giornata appena trascorsa e poi questo piccolo qui come l'avete chiamato mezzo pappato si lasciò scappare il gatto mezzo pappato che razza di nome esclamò il topo sono sicuro che non esiste nemmeno sul calendario ben presto al gatto tornò l'acquolina in bocca e poiché non c'è due senza tre disse al topo devo fare di nuovo il padrino questa volta il piccolo e tutto nero ha solo le zampe bianche in tutto il resto del corpo non ha un solo pelo bianco questo capita solo una volta ogni due anni mi lasci andare pelle pappata e mezzo pappato rimugginò il topo a voce alta sono nomi che mi impensieriscono tu te ne stai col tuo giuppone grigio scuro e la tua lunga coda tappato in casa e va a finire che ti monti la testa succede così quando non si esce mai disse il gatto risentito e uscì quel golosone del gatto arrivò in chiesa e ovviamente divorò tutto il pentolone distrutto solo quando si è finito tutto si sta davvero in pace disse a se stesso e torno a casa sulla notte fonda e ben panciuto il topolino che nel frattempo aveva sbrigato tutte le faccende e rimesso in ordine la casa anche questa volta gli chiese che nome avessero dato al piccino beh non ti piacerà di certo disse il gatto si chiama tutto pappato tutto pappato certo che un nome bizzarro io non l'ho mai visto scritto che vorrà mai dire ma poiché era stanco scosse il capo si acciambellò e si addormentò da allora più nessuno chiese al gatto di fare da padrino giunto l'inverno quando ormai fuori non si trovava più nulla il topo si ricordò della loro provvista distrutto e disse vieni gatto andiamo dove abbiamo messo in serbo il nostro pentolino di grasso ce lo godremo certo rispose il gatto aggiungendo tra se e se te la godrai come a mangiare aria fritta si misero in cammino e quando arrivarono la pentola era ancora al suo posto ma completamente vuota a esclamò il topo ora capisco quel che è successo ora mi è tutto chiaro che bel amico che sei hai divorato tutto quando hai fatto da compare prima pelle pappata poi mezzo pappato poi vuoi tacere disse il gatto ancora una parola e ti mangio tutto pappato finì di dire in quell'istante il topo così il gatto con un balzo la afferrò e ne fece un sol boccone vedi così va il mondo bacio bacio da gossip